a tale quale uno dei grandi successi dell'estate 2016 spalle indietro per ballare andiamo a comandare fabio rovazzi ma guardi signor rovazio rimano qua la sua cartella e devo dirle che tra tutti i valori le è salito da andare a comandare ho un problema nella testa funziona a metà ogni tanto parco in suono a metà e ogni volta che mi parte sono imbarazzante come quella volta che stava ritornando posso aprirti da bere le dice ma non sono e quando le passo mi chiede è una malattia è pericolosa statevi lontano è bufragiosa non so se sono bazzon o sono un genio faccio i selfie mossi a quel regno non mi fumo carne sono anche stegno io non faccio brutto ma portatore in tangenziale andiamo a comandare foto al locale andiamo a comandare in ciabatte nel locale andiamo a comandare sboccio acqua minerale andiamo a comandare andiamo a comandare e andiamo a comandare e e andiamo a comandare e Io faccio i selfie mossi alla pepe e non mi fumo carne Sono al castello, io non faccio tutto ma Col datore in tangenziale, andiamo a comandare Scatto a fuoco col mio cane, andiamo a comandare E c'è parte nel locale, andiamo a comandare Doccio, acqua, minerale, andiamo a comandare Andiamo a comandare Andiamo, andiamo, andiamo a comandare Grande Enrico, con il corpo di ballo, però scusami Provazzi Il massimo di questa performance Il massimo di questa performance era Gino Paoli che ha ballato Era una cosa surreale Bob Dylan che è rimasto a bocca aperta dietro E Gino Paoli che tentava di ballare Grazie, complimenti Ma tu non vada fuori a bossettina No, no, guarda Senti Carlo, tu metti avanti lo Snapchat La chat, la chat Fai così, andula Vai Claudio Ehi Claudio Enrico Non ti preoccupare, tu da Enrico Papa hai fatto molto peggio Non pensate peggiorare la situazione perché anzi, insomma, così Allora io ti faccio veramente i complimenti perché mi sei stato antipatico quasi quanto lui Quindi devo dire che l'hai fatto molto bene e continui così Ho apprezzato molto perché sembravi lui e quindi c'era come una specie di repulsione che veniva automatica Mi pare di capire E non ti piace questo bravo No, non mi piace Mi pare di capire Loretta Io mi sono divertita tantissimo Enrico Intanto, non lo so, hai perso 20 chili? Qua sì, sono un rap, sai Forza di sman, fare così un po' suoi gio La cura ballando questa, secondo me Sì, ancora mi devo riprendere Ti devi riprendere però guarda che ci hai somigliato tanto Grazie E sembravi proprio lui E poi questa cosa qua a me mi fa impazzire Ho visto dei bambini, i miei amici, uno si chiama Michi, uno Francesco Tutta l'estate a fare così Bravissimo Picchia, tira fortissimo sto pezzo Enrico Ti ho trovato molto bravo, somigliante Sicuramente imiti meglio di come ormeggi Ti ricordi quando sei venuto con la barca diretto? Bo bo bo, scusa, scusa Stavo a parcheggiare la barca Senti Però Ha ragione Carlo È stato cafchiano Vedere Bob Dylan E Asnavur che ballavano Assieme a Ginovano Solo a tale quale Grazie Brava Grazie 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 a tutti.